Grazie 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 Sì, sì, sì. Aspetta, il concerto dei bordarini. Siamo in un momento, come dice il panino, come la tua etterincia, la semplice. E chissà, mi pare che la più scusata prima era questa. F***, ma non devi fare paura! Grazie, va bene, grazie. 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 Ichro可能. Entra chevi. Entra chevi. Mi перica. Sì, sì, sì. Grazie